E' proprio vero ma guarda eccolo qui E' arrivato il nuovissimo Glimtree Delle Glimmis e l'albero del cuore Scopri tu come cambia colore Cercobalenizza! Metti le Glimmis nell'albero magico Il Glimtree si illumina dai loro colori Ma se avvicini una Glimmi Rainbow Friends ad un'altra Il Glimtree si accende dai colori dell'arcobaleno Glimtree il magico albero che scopalenizza